Violazioni al codice della strada in calo nel comune di Capannori. Questo è il dato che emerge nel bilancio stilato dalla Polizia Municipale in occasione della festa per i 145 anni dalla Costituzione del Corpo. Nel 2010 a Capannori i vigili urbani hanno elevato 3.774 violazioni al codice della strada contro le 4.746 del 2009, mentre sono aumentati i veicoli controllati. In diminuzione risultano soprattutto le violazioni al limite di velocità, quelle per il mancato uso di cinture di sicurezza e per la mancata copertura assicurativa. Sono aumentati però gli automobilisti colti a guidare in stato di ebrezza che aumentano rispetto al 2009 di ben 71 punti percentuali. La sicurezza è una delle priorità dell'amministrazione comunale, ha affermato il sindaco Giorgio Del Ghingaro. In questi anni abbiamo messo in campo iniziative a 360 gradi per rendere più consapevoli gli automobilisti di che cosa possono causare certi comportamenti che non rispettano il codice della strada, compiendo una forte azione educativa delle nuove generazioni, già a partire dai bambini dei nidi d'infanzia. A questo si è aggiunta una sempre maggiore presenza degli agenti sulle nostre strade, sia di giorno sia di notte. Inoltre, conclude il primo cittadino, abbiamo compiuto importanti azioni grazie alla collaborazione con le altre forze dell'ordine. I risultati, come mostrano i dati, sono evidenti. Per questo colgo l'occasione di ringraziare la comandante Iva Pagni e tutti i vigili per l'ottimo lavoro svolto.